T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. We've gone for main engine start. Roger, roll. The roll will put the shuttle on its precise heading toward an imaginary target in space. Roll program complete. Roger, roll complete. I heard you on the wireless back in 52, lying awake intently tuning in on you. If I was young, it didn't stop you coming through. They took the credit for your second symphony, rewritten by machine on new technology. And now I understand the problems you could see. I met your children. What did you tell them? Video killed the radio star. Video killed the radio star. Pictures came and broke your heart. Buongiorno, sono ormai più di 42 ore che i vigili del fuoco stanno tentando di salvare la vita ad Alfredo Rampi, il bambino di 6 anni finito in fondo ad un pozzo. Ma colleghiamoci subito con Vermicino, dove c'è Maurizio Bertini. Che è successo ieri sera? Qua. Improvvisamente è sparito. And now we meet in an abandoned studio. We hear the playback and it seems so long ago. And you remember the jingles used to go. You were the first one. You were the last one. Video killed the radio star. Video killed the radio star. In my mind and in my car, we can't rewind, we've gone too far. Video killed the radio star. Video killed the radio star. In my mind and in my car, we can't rewind, we've gone too far. Pictures came and broke your heart. Put the blame on DTR. Video killed the radio star. Video killed the radio Io trovo Arturo nel con un preciso colpo di testa a seguito di questa azione. Eccolo. Ma il guarda di me dice che il Proveramon è fuori gioco. Il punto viene annullato.
Maltempo, fine settimana sotto la pioggia, in arrivo una nuova perturbazione che provocherà precipitazioni su tutta la penisola, temperature molto rigide al nord. Poi caro Diogene, donne alla riscossa, oggi la rubrica del TG2 dalla parte delle donne dà la parola a Plurale Femminile, un'associazione che ha scosso dall'inerzia la città di Tropea. Fra poco più di un'ora la Camera voterà la fiducia al governo Andreotti. Il Presidente del Consiglio ha infatti replicato questa mattina a Montecitorio agli interventi che per 2 giorni hanno animato il dibattito sul programma del suo nuovo governo. Dopo la Camera sarà il Senato a votare la fiducia, ma colleghiamoci con Montecitorio con Giulio Colavolpe. In un'atmosfera non certo di grande esultanza, quasi in tono minore, il Presidente del Consiglio è apparso consapevole dei suoi limiti. Vorrei donna insieme a te, stretta tra le braccia tue, la mia idea di libertà. Shazam, Shazam, è la voglia di volare, di sognare insieme a te il modo giusto per amare. Per innamorarmi ancora tornerai, maledetta primavera, che importa a te? Per innamorarsi passa un'ora, che fretta c'era, maledetta primavera, che fretta c'era. Ok, baciare, capelli, saluti, saluti, Superman. Io canto al ritmo del dolce tuo respiro, è primavera, sarà perché ti amo, cade una stella, ma dimmi dove siamo. Che te ne frega, sarà perché ti amo. E vola, vola si sa, sempre più in alto si va. E vola, vola con me, il mondo è matto perché. E se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione, muore dentro di te. Oh, you like you were dice till you come up blue. She's got better taste eyes. She'll expose you if she snows you. Off your feet with the crowd she throws you. She's ferocious and she knows just what it takes to make a pro blush. Dis-moi que tu m'aimes, même si c'est un mensonge, et qu'on n'a pas une chance. La vie est si triste. Dis-moi que tu m'aimes, tous les jours sont les mêmes. J'ai besoin de romance, un peu de beauté plastique pour effacer nos Confine con la Jugoslavia. Oggi ripercorriamo l'itinerario di quegli sventurati e di molti altri che con la promessa di un futuro migliore corrono rischi anche mortali. Sono fuori pericolo i 2 bambini cingalesi ancora ricoverati al reparto rianimazione dell'ospedale di Trieste con sintomi di assideramento. Ieri altri 4 piccoli sono stati stroncati dal freddo. Erano arrivati dallo Sri Lanka in più di 50 tra grandi e bambini attraverso la frontiera jugoslava. Un gruppo dei tanti che ormai si serve del paese non allineato con collegamenti aerei diretti con il terzo mondo per raggiungere il miraggio di un po' di benessere, di un lavoro. In Jugoslavia esistono vere e proprie organizzazioni che per $5.000 vendono l'espatrio ai cittadini extracomunitari.
Thank you.